Bentrovati in diretta su Telefriuli, a questo appuntamento con A Voi la Linea che apriamo dalla cronaca perché c'è stato un incendio questa mattina poco dopo le 10:30 a Ciconico di Fagagna. L'intervento dei Vigili del Fuoco è ancora in corso ed è anche piuttosto complicato perché bisogna raggiungere la cantina, cosa che al momento sembra difficile. Ci facciamo raccontare tutto però da Paola Treppo che è sul posto. Paola, a te la linea, buongiorno. Sì, eccoci, siamo a Fagagna dove questa mattina intorno alle 10:30 è scattato l'allarme per un incendio con una chiamata al 912. Sul posto sono stati immediatamente inviati dalla sala operativa del NUE diversi mezzi dei Vigili del Fuoco, in particolare dal comando provinciale di Udine di via Popone sono arrivati un carro aria, un'autoscala che si è appena allontanata, un'autobotte, in più abbiamo a supporto anche i vigili del fuoco del distaccamento di Gemona con la prima partenza. Ecco, uno dei mezzi si sta allontanando in questo momento. Da quello che possiamo aver da quello che abbiamo capito fino ad ora, il rogo si è sviluppato nello scantinato di una villetta, in particolare di una cantina. È anche per questo che è stato impiegato il carro aria. I vigili del fuoco stanno operando con tutti i presidi, in particolare con i respiratori. Ecco, c'è un mezzo che sta uscendo proprio in questo momento. Le cause sono in corso di accertamento, nessuna persona è rimasta ferita o intossicata. Alcuni degli abitanti della villa si sono allontanati poco fa a bordo della loro abitazione, quindi abbiamo la quasi certezza che non ci siano persone ferite, non abbiamo visto ambulanze, ci sono stati però i carabinieri di Udine che hanno raggiunto l'area dell'incendio. Purtroppo sono diversi gli incendi che in questo periodo di temperature rigide hanno interessato abitazioni della provincia di Udine, ma non solo, in generale del Friuli Venezia Giulia. Numerosi gli interventi per le canne fumarie. Il tempestivo intervento dei vigili del fuoco questa mattina ha evitato che il rogo potesse estendersi anche al resto dell'abitazione. Questo è fondamentale, l'intervento di più mezzi quando si tratta di abitazioni, in particolare composte anche da elementi in legno, contenere le fiamme per evitare che possano estendersi al resto della casa. Nel caso di canne fumarie gli interventi sono mirati soprattutto a evitare che si possano estendere al tetto. Rimarremo qui ancora un attimo per vedere quali sono le operazioni che saranno abbastanza complesse perché ci è stato spiegato è difficile accedere alla cantina invasa dal fumo. E qui da Fagagna ti restituisco la linea. Grazie a Paola Treppo. Dopo l'approvazione dello scostamento di bilancio al Senato resta da capire come verranno utilizzati i fondi per i ristori. Secondo il presidente di Ascom, Pordenone Alberto Marchiori, il vero ristoro sarebbe far tornare le persone a lavorare. Poi sulla crisi di governo dice: se non c'è un'alternativa credibile, purtroppo l'unica soluzione è il voto. Dal Senato è arrivato l'ok allo scostamento di bilancio all'unanimità, approvati insomma questi ulteriori 32 miliardi che serviranno in particolare per i ristori. Siamo con Alberto Marchiori, presidente di Ascom Confcommercio Pordenone. Insomma, la politica litiga, in questo caso si è messa d'accordo, l'importante è fare presto e dare i denari a chi servono. Sì, dare i denari a chi servono, fermo restando che sono, ribadisco, elemosine rispetto ai danni che l'economia ha, che socialmente hanno i nostri imprenditori anche sotto il profilo psicologico e che le nostre famiglie hanno. Noi dobbiamo convivere con questo virus, ma dobbiamo razionalmente organizzare la vita in modo diverso, ma non spegnere la vita come stiamo cercando di fare. Oppure si trovi un'alternativa per una chiusura totale per un mese con dei ristori veri per gli imprenditori. Però il problema non è che abbiano trovato tutti l'accordo, il problema è che trovino delle soluzioni per uscire indenni da questa situazione che si presenta catastrofica, con i licenziamenti che sono stati prorogati, la cassa integrazione. Tutto questo finirà e noi riteniamo che si possa ovviare
riducendo ed eliminando i ristori, facendo tornare a lavorare i nostri imprenditori. Ecco, sul fronte degli indennizzi, quanti ne sono arrivati, quanti ne servirebbero? Insomma, i soldi messi sul piatto sono sufficienti? No, i soldi messi sul piatto non sono mai sufficienti. Il nostro presidente nazionale FIP è stato a parlare col ministro, la coperta è molto corta, sono 32 miliardi che devono utilizzare su diversi fronti, per cui non saranno sufficienti, ma proprio perché non saranno sufficienti e secondo noi diventano uno spreco nel momento in cui si possono trovare alternative diverse, è bene che si provveda, anche perché la diffusione del virus c'è comunque. Costoro mi devono dire come fanno a controllare quello che succede. Quando vanno nelle nostre pizzerie e si portano a casa 10 pizze, ditemi voi se quelle 10 pizze sono per il nucleo familiare o perché c'è altra gente e quindi i criteri di contaminazione esistono. Allora diamo delle regole diverse e facciamo in modo che questo Paese riprenda e che possa utilizzare quei fondi che l'Europa ci mette a disposizione con progetti seri, strutturali, che diano un rilancio all'economia. Ecco, proprio su quei fondi la politica litiga, una crisi di governo molto importante. In questi giorni Conte proverà a cercare di avere una maggioranza almeno assoluta nelle due Camere per provare a governare questo Paese. Guardi, il problema di governare questo Paese è un problema molto grave, però se non c'è la possibilità di governarlo e soprattutto con gente capace, le urne sono l'unica medicina, cioè io non vedo altre soluzioni. Sicuramente non sarebbe il momento, perché con questa pandemia qualsiasi distrazione come dire, andrebbe evitata, ma se è l'unica medicina, prendiamo questa medicina, non continuiamo a posticipare, a mettere delle pezze e a mettere gente che non ha capacità. Cioè, ma le scene a cui abbiamo assistito in questi giorni in Parlamento veramente sono scene che non qualificano un paese importante come l'Italia. Questa sera Economy, in esclusiva l'intervista a Luigi Bettoni, direttore della Banca d'Italia, che dalla prossima settimana sarà in pensione, per un bilancio delle attività e della situazione economica, ma anche delle prospettive future che passano per innovazione, ricerca ed esportazione. Un aumento dei depositi bancari del 12% a fine anno, un segnale di come l'economia sia stagnante nonostante i tassi siano pressoché azzerati come mai accaduto nella storia. Luigi Bettoni traccia il bilancio di oltre 2 anni alla guida della sede del Friuli Venezia Giulia della Banca d'Italia, presentando il quadro economico difficile del 2020, guardando però con ottimismo al 2021, in particolare per quanto riguarda la capacità di innovare e di puntare sulla ricerca delle imprese del Friuli Venezia Giulia. E il fatto che ci sia un primato di queste start-up e di aziende rivolte allo studio della tecnologia significa che il Friuli non ha un'azienda stanca che si rivolge verso settori che possono diventare obsoleti, ma un'azienda vivace che reagisce ai cambiamenti che avvengono sul mercato internazionale. Ricerca e innovazione sono le basi. E quindi questo è fondamentale per resistere sui mercati internazionali. Poi Friuli e Venezia Giulia è anche una regione molto orientata alle esportazioni. Questo può essere un sintomo di debolezza se per caso si ferma il resto del mondo, se si ferma la Germania, ma è anche una espressione di forza, perché significa che le imprese nostre sono presenti sui mercati stranieri, riescono a imporsi sulle imprese locali di vari mercati, in America come in Germania, eccetera. Noi ci separiamo per qualche istante di pubblicità, torniamo tra poco con A voi la linea, andremo a Palmanova per un cantiere aperto per la messa in sicurezza e allargamento del ponte di accesso alla città stellata, ma parleremo anche di Casa Cavazzini a Udine e poi del mercato dell'Udinese che entra nel vivo sia in entrata che in uscita, perché pare ormai fatta per il passaggio di Lasagna al Verona. È un'ipotesi
che insomma sembrava fino a poco fa molto difficile, quasi non da udinese, quella di Llorente dal Napoli potrebbe essere in realtà più fattibile di quanto si pensi. Ne parleremo con Monica Tosolini. Dunque state con noi e tra poco ci rivediamo con A voi la linea. Cantiere aperto a Palmanova per la messa in sicurezza e l'allargamento del ponte di accesso alla città stellata da Porta Udine. I lavori prevedono anche il restauro dello storico accesso, tutto in pieno accordo con la sovrintendenza. Cantiere aperto a Palmanova anche per Porta Udine. Come si procede? Qual è l'obiettivo del progetto? Allora, il progetto è un intervento di 430.000 euro che sta realizzando Strade FVG e allarghiamo il ponte, creiamo una passerella che collega la parte pedonale che viene dalla stazione fin sotto la porta, quindi mettiamo in sicurezza i pedoni e mettiamo in sicurezza il ponte che ha avuto in passato 2 anni fa problemi di crolli. È un ponte vincolato perché quindi l'intervento sta in Strade FVG. Abbiamo messo chiaramente concentrato sotto l'asfalto tutte quelle che sono le reti tecnologiche che prima erano viste, quindi anche esteticamente, no? Dà una brutta impressione di tutto un po' il contesto, visto che poi siamo città UNESCO e dobbiamo conservare e valorizzare tutto quello che ci hanno lasciato gli altri, quindi penso che sia una cosa molto importante sulla quale Strade FVG, la regione ci sta credendo. Per agevolare chiaramente i pedoni abbiamo creato una passerella dove le persone sia in bicicletta che a piedi possono attraversare la strada, quindi entrare ugualmente, non passano le auto. Penso che a fine febbraio il cantiere si chiuderà. Contemporaneamente faremo un intervento di somma urgenza su Porta Udine, dove sono alti 450.000 euro perché ci sono problemi di staticità. Quella è una porta di competenza della soprintendenza. Abbiamo verificato questi problemi e quindi interverremo e concentreremo i 2 interventi insieme in modo da creare minori disagi per i cittadini. Si intitola La forma dell'infinito, la prima grande mostra internazionale che sarà allestita a Casa Cavazzini e organizzata, curata da Don Alessio Geretti a partire dal mese di ottobre. Oggi è stato dato il via ufficiale ai lavori di adeguamento della struttura museale che consentiranno di poter allestire rassegne di grandi dimensioni con caratteristiche che necessitano di ambienti con particolare umidità e illuminazione. Sentiamo Isabella Gregorato. Un saluto ai nostri amici telespettatori, mi trovo a Casa Cavazzini a Udine dove oggi sono stati consegnati ufficialmente i lavori per l'adeguamento della struttura affinché possa ospitare delle opere a livello internazionale. Ne parliamo con il sindaco Pietro Fontanini. Intanto vediamo qui dietro praticamente alcuni degli elementi che serviranno per suddividere la parte museale al primo piano, perché la grande rassegna sarà ospitata al secondo piano. Qui al piano terra ci sarà esclusivamente l'ingresso, ci sarà la parte per accompagnare in sostanza alla visita della mostra. Sarà una zona dedicata, come si dice, ai bookshop, nel senso che la gente potrà comprare cataloghi e altre cose che riguardano le opere che sono contenute in Casa Cavazzini, quindi ci sarà un forte rinnovamento di questa struttura, ma soprattutto la metteremo in sicurezza per permettere di ospitare opere di grandissimo valore che i musei di tutto il mondo ci presteranno per questo appuntamento che è ad ottobre. Ma in ogni caso i lavori sono utili perché danno a Casa Cavazzini la possibilità di rinnovarsi e di adeguarsi anche alle nuove tecnologie per quanto riguarda la climatizzazione e anche l'uso dell'illuminazione. È un lavoro impegnativo perché sono 1.200.000 euro. Oggi la ditta di Betta ha iniziato in pratica i lavori, dovranno terminarli per i primi di luglio per essere pronti poi a ottobre ad ospitare questa importante mostra che darà forza alla città. Udine tornerà a essere anche una città della cultura perché pensiamo che con questa esposizione di poter attirare tanti visitatori che ritorneranno in città ad ammirare queste importantissime opere.
Ecco, alcuni particolari dal punto di vista tecnico con il vice sindaco Loris Michelini. Sì, diciamo che oltre al grande ascensore che verrà installato esternamente, che ha il compito appunto di portare in tutti i piani le grandi opere, questi lavori sono principalmente legati alla sicurezza e alla illuminazione diciamo del secondo piano principalmente, perché queste opere hanno la necessità di avere appunto questi standard di carattere internazionale, quindi parliamo di umidificazione, l'umido è importante nelle opere, quindi viene creato un impianto ad hoc, poi l'impianto luce che deve avere determinate caratteristiche quadro per quadro, poi ci sono i controsoffitti che sono stati messi, verranno installati per poter inserirsi all'interno di un programma di sicurezza che non prevede solo le telecamere esterne e interne, ma anche all'interno la misurazione, la videoregistrazione di ogni evento che viene realizzato e che si sviluppa durante il corso della mostre che dureranno 6 mesi. Ecco che oltre a questi fatti ci sono anche gli aspetti proprio interni dei lavori stessi che hanno una serie di vengono interfacciati tra di loro, perché la sicurezza non è solo la telecamera e le grate, ma è anche l'impianto che viene registrato sia all'interno sia da apparati esterni, quindi vengono controllate le opere 2 volte, 3 volte addirittura in certi momenti. La prima mostra in programma appunto da ottobre è La forma dell'infinito. Chiaramente la gestione, l'organizzazione di questa mostra è affidata a Don Alessio Geretti. Sì, l'obiettivo della nostra amministrazione è molto ambizioso, è quello di portare grandi mostre a Casa Cavazzini e quindi di porre Udine al centro di uno scenario artistico internazionale. Ci siamo affidati per avere certezze per la cura della mostra a Don Alessio Geretti, che ha già dimostrato in oltre 20 anni quello che sa fare nel comune di Illeggio, e il progetto, come dicevo, prevede di portare oltre 60 opere che verranno prestate dai più prestigiosi musei internazionali, e soprattutto io valuto anche le ricadute economiche positive che ci possono essere per gli operatori della città, perché a differenza degli altri grandi eventi che si svolgono tradizionalmente a Udine, penso a Floridoca, in Prosit, questa avrà una durata di 6 mesi e quindi ci saranno grandi opportunità per gli albergatori, i ristoratori, ma anche per gli operatori del commercio della città di Udine, quindi io sono fiducioso che ci siano ricadute positive. Naturalmente anche i numeri saranno tutti legati a questa emergenza coronavirus, e quindi l'augurio è che ci siano condizioni diverse per poter accogliere tantissimi turisti, perché si è creata una grande aspettativa attorno a questo evento qua, e adesso vedremo un piano di comunicazione adeguato perché porti turisti che arrivino non solo dalla nostra regione ma soprattutto dalle regioni contermini e anche dalle nazioni contermini. Bene, ringraziamo anche l'assessore Maurizio Franz, ringrazio Tiziano Campigotto per le riprese, e i nostri telespettatori restituisco la linea allo studio. Grazie Isabella, noi parliamo di sport e per farlo siamo in collegamento telefonico con Monica Tosolini. Buongiorno Monica. Buongiorno Francesca. Perché è una giornata importante dal punto di vista del mercato, ma è una giornata in cui si sono davvero vivacizzate le cose, sia in entrata che in uscita. Partiamo sul secondo fronte, perché pare ormai fatta, insomma, per Lasagna al Verona. Sì, pare che comunque ci sia l'accordo, siano stati definiti anche i dettagli, sono uscite le cifre per Lasagna al Verona, nel senso che al giocatore andrebbe un contratto di 4 anni e mezzo a 1 milione a stagione. È chiaro che però adesso bisognerà vedere le tempistiche, perché con Lasagna in uscita deve arrivare qualcuno a Udine. Si sono fatti diversi nomi per quanto riguarda l'attacco. Uno era quello di Llorente del Napoli, dove però da Napoli non arrivano in realtà conferme, anche se non si esclude l'affare. C'è da tenere presente però una cosa, che Llorente ha un ingaggio di oltre 2 milioni a stagione, è vero che è in uscita, lui preferirebbe tornare in Spagna, c'è molto forte su di lui l'Athletic Bilbao, dove lui è società, dove lui è cresciuto e dove spera di tornare, quindi è un affare abbastanza complicato. Bisogna comunque aspettare anche l'esito del tampone su Osimhen, perché solo quando lui potrà rientrare il Napoli libererà Llorente.
Dal canto suo sappiamo che anche l'Udinese ha detto che comunque il mercato si farà a fine mese. C'è da giocare con l'Inter e poi non dimentichiamo che c'è anche lo Spezia il 31, quindi probabilmente è vero che il tutto verrà ufficializzato tra il 31 e l'1, ultimo giorno di mercato. Tra l'altro, notizia di pochi minuti fa, sfuma un'altra possibilità per l'attacco dell'Udinese, che era quella del francese Jean-Philippe Mateta, un classe 97 del Mainz, che invece ha appena firmato per il Crystal Palace, quindi non sarà lui un'opzione per... C'era la possibilità anche di Av, ma a quanto pare i Lovisa non vogliono assolutamente cederlo, almeno non ora. Il Pordenone sta facendo bene, sappiamo che punta alla zona playoff e nonostante gli interessi molto concreti anche di Genoa e Torino, pare che la società pordenonese non sia intenzionata a cedere adesso l'attaccante di Cividale. Quindi caccia al sostituto di Lasagna finché non verrà individuato il suo erede, tra virgolette, è difficile che parta. Certo è che comunque l'affare, la trattativa con il Verona pare ormai, insomma, manca solo la firma pare, però si attenderà probabilmente quando tutto sarà definito anche per l'Udinese con l'arrivo di un suo sostituto, come ti dicevo. Non è detto che quella di ieri sia stata la sua ultima partita, anche dovesse farsi con il Verona, insomma, visto che l'Udinese è così scarna in attacco, con l'Inter lo rivedremo? Esatto, probabilmente sì. Beh, d'altro canto Marino aveva detto che il mercato si sarebbe mosso dopo la partita con l'Inter e ripeto, visto che poi c'è comunque lo Spezia che sostanzialmente dovrebbe essere uno scontro diretto per l'Udinese, l'abbiamo perso all'andata, finché non ci sarà comunque un sostituto, anche perché teniamo presente che Okaka dovrebbe rientrare con lo Spezia, ma rimane il punto interrogativo, quindi non si può lasciare Gotti con veramente un fronte offensivo che sarebbe assolutamente scarno, quindi probabilmente sì, l'operazione è in via di definizione, sì, o comunque insomma sono già stati discussi quasi tutti i dettagli, ma per l'ufficialità presumo che veramente arriverà nelle ultime ore di mercato. Grazie allora Monica Tosolini per tutti questi aggiornamenti. Grazie a voi. Noi ci salutiamo, vi ringrazio per aver seguito A Voi la Linea che ritorna domani puntuale alle 12:45. Questo pomeriggio l'informazione torna alle 16:30 con il TG Flash. Buon pomeriggio!